Però, allora, Marco Mengoni, oltre ad essere un ragazzo molto simpatico, è anche un ragazzo molto generoso, sta per partire anche in tour negli stadi, è praticamente tutto esaurito, mancano pochissimi biglietti, quindi se ce li avete bene, altrimenti è meglio che vi sbrigate perché stanno per finire. Ma siccome è molto generoso, insieme a me questa mattina è venuto a fare un giro per Milano perché abbiamo pensato, è un peccato che non tutti possano ascoltare le canzoni di Marco Mengoni, no? Quindi abbiamo aggiunto una data extra del suo tour negli stadi, Marco Mengoni live ai semafori, avevamo un sacco di date, abbiamo fatto Sempione, Melchiorre Gioia, Corso Buenos Aires, insomma abbiamo girato un po'. Abbiamo un po' dappertutto perché poi ovviamente negli spostamenti non volevi cantare, urlare con tutta la gente, guarda io mi sarei messo sotto all'asfalto. Io sembravo una mamma orgogliosa, andavo in giro a fare, c'è Marco Mengoni sul mio motorino, c'è Marco Mengoni. Abbiamo fatto anche la serata delle cover. Abbiamo fatto anche le cover a un certo punto, insomma è stato un vero e proprio concerto che Marco Mengoni ha regalato a chi era in giro per Milano e che magari non aveva ancora trovato il biglietto. Vi facciamo vedere quello che è successo. Sono Alessandro Cattelan e sto accompagnando Marco Mengoni in una data extra del suo tour, live ai semafori. Sa, sa, prova, prova. Ma questo è un momento bellissimo, suona il clackson, tutto il clackson, ciao. Abbiamo incontrato Mr. Rain. Se questa è l'ultima canzone e poi la luna esploderà. Non c'è nessuno comunque, ci siamo fermati nel semaforo dove non c'è nessuno. Arrivano, arrivano. Venite, venite. Marco Mengoni live per chi non ha trovato i biglietti per il tour. È tutto sold out. Venite. È rosso, non puoi andare, è rosso, è rosso. Oggi siamo anche vigili. Stavo mangiando i cracker e tu mi stai riprendendo, ciao. I cracker. Che bucce, auguri. C'è stato bravissimo, augurissimo. Vuoi cantarle un ritornello Marco? Se questa è l'ultima canzone e poi la luna esploderà. Sarai a mangiare dei crackers, dei crackers. Lo sai, qui non arriva la musica. Adesso puoi, vai, vai. Ciao, ciao. Qua è la retro questa, vai davanti. Tutti col claxon. Tanto lo so che tu non darmi, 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 darmi mai. Che giri fanno due vite. Via, via, via. I sardi. Tutte le corse e gli schiaffi. Puoi abbracciarmi. Sì, questo va, no. Ah no, non mi odio. Però qua va. Cioè, macina essenziale. Vuole un volantino, Marco e i semafori. Io compongo nuovi spazi e desideri che appartengono anche a te. C'è Marco. Che da sempre sei per me l'essenziale. Quanto anche tu? Come no? Ah! Cos'è successo? Se questa è l'ultima. Un saluto a mia figlia Maria. Un saluto a Maria, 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 Maria. Dalle cattive abitudini mi tornerò all'origine. Ale sta rubando. No, gliela lascio, può andare lei, può andare lei. Sta rubando una... Può andare? Sì, tenete. Marco Mengoni. Buongiorno. In diretta dal semaforo. Buongiorno a tutti. Hai fatto la spesa? Sì, mi piace stare stati lì due canzoni. Grande, grande. Per voi che lavorate, un concerto speciale di Marco Mengoni. Sono per voi. Sarò lì a dirti che sbagli, che sbagli. Lo sai, qui non arriva la musica. Ti adoro. Quello che avete dietro lì non importa, dai, aspetterà. Aspetterà. Ciao. Che canzone vuoi? Ecco, una del festival. Se questa è l'ultima canzone, poi la luna esploderà. E tu non dormi, e dove? Dove vai quando la vita può esagerare? Ma magari c'hanno dei fogli. Sono effetti speciali bellissimi. Ragazzi, ma c'è una polizia dietro. Facciamo i disinvolti. Che ci serve, che ci serve la bandiera. E tu non dormi, e dove sarai? Dove vai quando la vita può esagerare? T'hai detto? Amo a Deus. Ha detto Amo a Deus! Ciao. Zone ricche di Milano. Siete tutti vestiti benissimo. Tutti pazzeschi a Milano. Scusi, ci scusi. It don't have to be beautiful To turn me on I just need your party, baby I'm gonna show you what it's all about Forza, con il tornello. You don't have to be rich To be my girl You don't have to be cool To run my world Adesso non esageri, non mi metta in cattiva luce l'artista. I just want your extra time, yo Bada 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 Fizz! E non lasciarti andare Andare e via Oh, ok. Grazie. Guarda, pure le bolle. Samuoli, le bolle. È già il filtro, c'è. So, vedete. No, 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 no. Andare e via Ciao a tutti! Faccio un applauso a Marco Mendoni! Grazie. E qui la luna esplode. Ehm... Solo tu mi puoi far fare queste cose, eh? Io ti voglio tanto bene per questo. No, no, ma poi te vanno a fattura. Vabbè, allora, se è già tutto compreso, gli fai un ritornello solo per loro? Solo un ritornello. Di due vite, dai, di due vite. Se questa è l'ultima canzone, poi la luna esploderà. Sarò gli additti che sbagli, ti sbagli e lo sai, qui non arriva la musica. E tu non dormi, e dove sarai, dove vai, quando la vita poi esagera? Tutte le corse, gli schiaffi, gli sbagli che fai, quando qualcosa ti agita. Tanto lo so che tu non dormi, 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 dormi... E ci rifanno due vite.